Verso Pedro, David Silva, Iniesta, con il stacco per David Silva, Pedro, ed è il gol del vantaggio su incertezza di Buffon. Segnò la Spagna, questa palla è l'ultimo momento però ancora profondità, ancora grande talento. Il gol del vantaggio spagnolo, ancora una volta grande giocata di David Silva, come sempre in questo secondo tempo. La Spagna ha meritatamente il vantaggio, al di là del palo di Vicerci, dell'occasione per Osvaldo. Dalla velocità, l'esecuzione spagnola con David Silva, colpo di tacco senza guardare, ancora David Silva, e alla fine Pedro. Sfortunatamente quella palla è rimasta libera, Buffon era già per terra, si aspettava la palla sul secondo palo, ha calciato male, perché questa palla sarebbe andata sul secondo palo. L'interno invece del piede sinistro, il gol di...